Addio a padre Ralph. Oggi ci ha lasciati Richard Chamberlain, l'indimenticabile interprete di padre Ralph nella miniserie Cult Uccelli di Rovo. Con il suo sguardo intenso e la tormentata storia d'amore con Maggie, ha fatto battere milioni di cuori negli anni '80. Un personaggio iconico che ha segnato un'epoca e fatto la storia della televisione. Sul canale trovi il video completo sul cast di Uccelli di Rovo, ieri e oggi. Cosa aspetti a collegarti al nostro canale per tenerti sempre aggiornato e informato sulle celebrità?